Ancora una volta le telecamere della TV nazionale si interessano negativamente alla nostra città per la mancanza di acqua. Il problema è attenzionato anche dalle associazioni del territorio che lamentano la fuga di turisti da Agrigento. Il presidente Schifani interviene sul problema, requisire i pozzi. Interrogazione del parlamentare Carmelo Pace per aumentare la dotazione della diga Castello per l'agricoltura. I carabinieri di Licata eseguono 5 misure cautelari per estorsione aggravata e spaccio di sostanze stupefacenti. Grande festa di Forza Italia ad Agrigento per il successo elettorale ottenuto in provincia in occasione delle elezioni europee. Continuano gli sbarchi a Lampedusa, in arrivo 173 migranti che saranno trasferiti in serata all'hotspot di Porto Empedocle. Il Canicattì è intenzionato a cedere il titolo ad altre società. Il Trapani non raggiunge l'obiettivo dello scudetto in Serie D. Oggi viene celebrata la giornata mondiale per combattere la desertificazione e la siccità. Un video per avere cura della terra. Buongiorno, con l'appuntamento odierno di inizio settimana del nostro telegiornale TV a Notizie. Ancora una volta la nostra città ha visto i riflettori puntati da parte della rete nazionale con la trasmissione Report che ha evidenziato l'emergenza idrica in Sicilia e in particolare nella città di Agrigento, il servizio. Ancora una volta la nostra città ha visto i riflettori puntati da una trasmissione nazionale, Report, che ha evidenziato l'emergenza idrica in Sicilia, in particolare nella nostra provincia, che viene decisa da Sicilia Acque, che gestisce il servizio. In particolare la TV nazionale ha fatto vedere con testimonianze dirette ai cittadini che l'acqua corrente arriva sì e no 2 volte alla settimana per poche ore. Si è documentato anche la fontana di Bonamorone, dove ancora gli agrigentini vanno a rifornirsi di acqua. Da qui anche la testimonianza di un ultraottantenne che con i bidoni, nonostante l'età avanzata, si porta l'acqua a casa. Sulla crisi idrica ad Agrigento dice la sua anche il presidente dell'associazione turistica Domenico Vecchio. Ci troviamo a fronteggiare una situazione che ci vede fortemente danneggiati. Da una parte siamo costretti ad approvvigionarci di acqua acquistandola autonomamente con turni di attesa estenuanti, dall'altra dobbiamo fronteggiare continue cancellazioni di prenotazione. Anche l'ex assessore al comune di Agrigento interviene su tale problematica ed è Francesco Picarella, attuale responsabile di Federalberghi Sicilia. Non risparmia nessuno, non risparmia i cittadini, non risparmia neanche le attività commerciali che con l'acqua, servizio fondamentale da offrire ai nostri turisti, naturalmente scarseggia nei nostri rubinetti e quindi ci mette in grossissima difficoltà. Gli alberghi magari un po' di meno rispetto alle strutture turistico-ricettive perché bene o male le strutture organizzate in qualche modo si sono attrezzate per far fronte a questa crisi, ma sicuramente la mancanza o comunque le difficoltà del centro storico dove ci sono tante strutture turistico-ricettive extra alberghiere dove la rete idrica sicuramente fa acqua da tutte le parti, sono assolutamente in grossa difficoltà e questo naturalmente si ripercuote anche e soprattutto sul nostro lavoro. Si parla di fuga di turisti dalla città per mancanza d'acqua. Più che fuga di turisti ho notizie di qualche collega che ha dovuto riproteggere le sue prenotazioni in altre strutture perché si è trovato materialmente a secco di acqua e quindi questo naturalmente ha messo in difficoltà e non è sicuramente un bel biglietto da visita per i nostri turisti di dover andare in un'altra struttura rispetto a quella che era stata prenotata. Quindi strutturalmente siamo in grossa difficoltà, siamo ancora a giugno e quindi ci aspettiamo un luglio e agosto di grande interesse per la destinazione turistica, però così assolutamente non va. Federalberghi come si sta organizzando per l'estate che sta per entrare nel vivo? Ma ognuno di noi sta in qualche modo cercando di inventarsi quotidianamente qualcosa da fare per non fare in modo appunto di arrivare allo stremo. Fortunatamente, ripeto, gli alberghi sono ben strutturati e anche se con qualche difficoltà sicuramente riusciamo in qualche modo a non far percepire ai nostri clienti quello che sono le difficoltà di fare impresa in una terra anche un po' maledetta come la nostra. I turisti prima di prenotare il soggiorno chiedono se c'è acqua.
E questo è il problema peggiore, nel senso che al di là di quelli che sono diciamo, i problemi che riscontriamo noi e che con grande spirito di sacrificio i titolari di strutture diciamo, mettono in campo, è quella diciamo, la cosa più brutta, il fatto che chiedono e ci chiedono prima di prenotare se nelle nostre strutture c'è qualche problema, cosa che naturalmente noi affrontiamo e che soprattutto cerchiamo di rassicurare per quello che possiamo, ma la verità è che se il 50% del prezioso liquido dell'acqua si perde nelle fondamenta della nostra città, qualcosa sicuramente su questa rete idrica si deve fare ed è forse ormai troppo tardi. E sull'emergenza idrica in Sicilia interviene oggi il presidente della regione Schifani, che con un incontro alla stampa afferma: viviamo una continua emergenza in Sicilia, non tanto da un punto di vista economico e finanziario, perché per fortuna i conti vanno bene, ma l'ecosistema è cambiato e ci pone eventi come gli incendi l'anno scorso e la siccità quest'anno, in più gli invasi cominciano a scarseggiare. Abbiamo adottato un piano di emergenza condiviso dal Governo e dalla Protezione Civile Nazionale, che ha stanziato operativamente i primi 20 milioni e anche la Regione si accinge a stanziare delle somme perché quando non piove bisogna intervenire, ad esempio riattivando i pozzi, ed è quello che stiamo facendo, cercando di affrontare delle tappe a cui non eravamo abituati. Qui non piove da più di un mese e temiamo che non vedremo piogge fino all'autunno. Stiamo cercando di fare del tutto affinché un bene così prezioso come l'acqua possa essere a disposizione dei cittadini. Viviamo per ora momenti di straordinaria mobilitazione, conclude il Presidente della Regione Renato Schifani. E sull'emergenza idrica interviene anche il parlamentare, l'onorevole capogruppo della DC Carmelo Pace, con un'interrogazione dove afferma e chiede di aumentare la dotazione idrica per gli agricoltori nella diga Castello. L'onorevole Carmelo Pace, capogruppo della DC all'Assemblea regionale siciliana, ha presentato un'interrogazione parlamentare al Presidente della Regione Schifani e all'assessore all'energia in merito alla diga Castello per mettere in campo le iniziative necessarie affinché la provvista d'acqua da mettere a disposizione dell'autorità di bacino si attesti a 3,5 milioni di metri cubi d'acqua invece dei 2,5 milioni già autorizzati. Occorre fornire un reale e concreto aiuto agli agricoltori per i quali, a causa del periodo prolungato di siccità, si prospettino la perdita degli attuali impianti frutticoli e lunghi anni di lavoro e investimenti per il ripristino fino a nuova produzione. Scrive l'onorevole Pace: bisogna ricordare che la stima del fabbisogno irriguo utile a garantire in questa fase emergenziale la salvaguardia dei frutteti, agrumeti e pescheti, in particolare è di 3,5 milioni di metri cubi d'acqua. Continua l'onorevole Pace: durante il tavolo tecnico istituzionale al quale hanno preso parte i sindaci dei comuni interessati all'erogazione derivante dalla diga Castello, l'assessore regionale per le acque e i rifiuti e i rappresentanti del comparto agricolo, è stato evidenziato che la posta d'acqua necessaria al fabbisogno irriguo messa a disposizione non è bastevole affinché gli impianti frutticoli e le coltivazioni possano avere una chance di sopravvivenza sino a quando saranno migliorate le condizioni infrastrutturali e climatiche. Più volte durante le sedute d'aula nella quale si è discusso, continua l'interrogazione del parlamentare della DC Pace, ho manifestato preoccupazioni e allo stesso tempo proposto soluzioni al reperimento di risorse idriche, facendomi promotore dell'approvazione di una risoluzione presso la Commissione parlamentare attività produttive affinché potessero essere date risposte a breve termine nell'attesa di una programmazione infrastrutturale più a lungo raggio che garantiscono all'agricoltura siciliana la necessaria provvista di acqua in caso di eventi siccitosi come quello che stiamo attualmente attraversando. È a Licata al via da parte dei carabinieri l'operazione Fork, che eseguono 5 misure cautelari per estorsione aggravata e spaccio di sostanze stupefacenti. Il servizio.
Operazione Fork eseguita dai carabinieri con 5 misure cautelari per estorsione aggravata e spaccio di sostanze stupefacenti a Licata. I carabinieri della compagnia di Licata, col supporto di quelli dello squadrone riportato Cacciatori Sicilia e quelli del nucleo Cinofini di Palermo, hanno dato esecuzione all'ordinanza di custodia cautelare emessa dall'ufficio GIP presso il Tribunale di Agrigento su richiesta della locale procura a carico di 5 licatesi, tra cui 2 ventunenni, un 18enne e 2 22enni, gravemente indiziati a vario titolo di reati di estorsione aggravata, tentata estorsione, lesioni personali, violenza privata in concorso, nonché detenzione ai fini di spaccio di sostanze stupefacenti. Dalle indagini poste in essere coordinate dalla Procura della Repubblica di Agrigento è emerso che gli indagati in 3 diversi episodi a vario titolo durante la scorsa settimana, al fine di estorcere somme che andavano da 500 a 1000 euro, hanno aggredito in casa a calci e pugni una donna e un uomo, ferendo quest'ultimo alla testa con una forchetta, per poi farsi consegnare la carta di inclusione da cui hanno prelevato il denaro presente. Gli aggressori hanno minacciato di morte le vittime nel caso avessero denunciato l'accaduto alle forze dell'ordine. Uno degli arrestati è anche indiziato di avere spacciato un quantitativo imprecisato di sostanze stupefacenti sin dal giugno 2023 a varie persone. Nel corso delle perquisizioni i militari operanti hanno rinvenuto e posto sotto sequestro circa 3 kg di marijuana, 45 grammi di hashish, materiale da taglio e confezionamento della sostanza, una pistola giocattolo senza il tappo rosso, nonché svariati telefoni cellulari. Il materiale sarà ovviamente custodito in attesa di essere meglio analizzato. Nell'ambito dell'esecuzione altresì è stato anche segnalato un sesto indagato, una persona egiziana di 23 anni, attinto di decreto di perquisizione, presso la cui abitazione è stato rinvenuto un quantitativo di circa 4,5 grammi di hashish. Al termine delle formalità di rito, un indagato è stato portato alla casa circondariale di Agrigento, una tradotta agli arresti domiciliari e 3 sottoposti all'obbligo di dimora, così come disposto dall'autorità giudiziaria. La Procura di Catania ha notificato l'avviso di conclusione delle indagini preliminari anticamera della richiesta di rinvio a giudizio ai 29 indagati nell'ambito dell'inchiesta Pandora su presunte infiltrazioni della criminalità ed episodi di corruzione al comune di Tremestieri Etneo. Tra i destinatari dell'avviso vi è anche l'ex assessore regionale e vicepresidente della regione Luca San Martino, indagato di 2 ipotesi di corruzione. Il suo difensore, l'avvocato Carmelo Peluso, ha presentato appello contro la misura della sospensione dell'incarico assessoriale e il Tribunale del riesame si pronuncerà il prossimo 26 giugno. Passiamo ora alla politica. Festeggiato il primo posto ottenuto alle elezioni europee da Forza Italia in provincia per la parlamentare Margherita La Rocca Ruvolo con circa 18.000 voti. Forza Italia ha festeggiato alla Pinetina, a San Leone, l'ottimo risultato ottenuto in provincia alle elezioni europee. Tanta la gente presente, proveniente anche da fuori provincia, che ha voluto partecipare al momento di festa con una megatorta e brindisi, presente per l'occasione anche l'assessore regionale Roberto Di Mauro. L'onorevole La Rocca Ruvolo ha ringraziato gli elettori, ma ha anche voluto precisare che è stata una battaglia elettorale all'insegna di calci che abbiamo incassato da signori, ed essere depennati da un facsimile per mettere il nome di un'altra collega. Non si può fare questo in politica. È stata una campagna all'insegna di calci che abbiamo ricevuto e abbiamo incassato da signori. Questo è accaduto durante la campagna elettorale ed è bene che il popolo agrigentino lo ricordi, perché non è possibile vedersi depennare da un facsimile per essere sostituito
sostituita da un'altra collega altrettanto prestigiosa. Questa credo che sia non la mia festa, ma la festa di tutti gli amici, i sostenitori, gli uomini, le donne, i ragazzi che hanno contribuito a rendere bellissima questa campagna elettorale, esaltante, e nello stesso tempo hanno fatto sì che il partito Forza Italia fosse il primo partito in provincia. Questo è un risultato che va dato a chi ha raccolto, ha lavorato da un lato, e a coloro i quali con noi si sono spesi non solo per questa campagna elettorale, ma per lavorare per Agrigento e per questa provincia. Ti aspetto il riconoscimento a livello regionale, no? Io sono sicura che il Presidente farà anche queste valutazioni, però lascio al Presidente la scelta, diciamo, è quello che deve fare. Noi possiamo oggi dire che il popolo delle libertà di Agrigento è tutto qui, ci ha aiutato, abbiamo fatto un risultato eccezionale, il Presidente Berlusconi, il Presidente Schifani lo sa anche diciamo, il nostro coordinatore nazionale Tajani. Abbiamo fatto il nostro dovere e il risultato è stato esaltante. Te l'aspettavi? Per l'entusiasmo che raccoglievamo durante la campagna elettorale io pensavo di sì, perché ho visto proprio le donne soprattutto avvicinarsi alla politica, tanti giovani, chi da sempre ha militato nel partito con grande entusiasmo lo ha fatto anche questa volta, e quindi però essere i primi forse no, però è stato bellissimo. E considerate anche che eravamo da soli, io e l'onorevole Gallo, assieme all'onorevole Fontana che ci ha dato una mano. Devo ringraziare anche l'onorevole Di Mauro perché ha fatto in modo che anche diciamo, il suo gruppo potesse esprimere una terza preferenza col mio nome, e poi però come partito eravamo diciamo, da soli, e questo è stato bellissimo. In tanti si sono chiesti ora se alla nostra provincia, considerato l'ottimo risultato ottenuto, potrà essere assegnata la guida di un assessorato regionale, ma su questo ci sarà ancora tempo. Bisogna vedere cosa decideranno i neoeletti a Bruxelles, Tamaio e Falcone, per dare posto eventualmente alla Chinnici, terza classificata, o se la stessa sarà designata assessore per una casella che sarà lasciata libera proprio dai neoeletti. Io ringrazio tutti gli elettori, a tutti i nostri consiglieri, sindaci, persone che sono vicine a Forza Italia, tesserati, per averci dato questa soddisfazione e questo successo, perché il successo non è mio ma di tutte queste persone che vedete qua di tutti i paesi. Ci tocca l'assessorato ora. Come? Ci tocca l'assessorato. Questa è la volontà del Presidente Schifani, del segretario regionale, dove pensiamo che Agrigento lo dovrebbe avere. Poi siamo qua, la politica ha le sue regole. Sono 173 i migranti che sono sbarcati durante la notte a Lampedusa dopo che le motovedette della Guardia di Finanza e della Guardia Costiera hanno soccorso 3 imbarcazioni. Sulla prima c'erano 103 persone, comprese 2 minorenni tra bengalesi e sudanesi, siriani ed egiziani, che hanno detto di essere partiti da Zawiya e Limbia, stesso posto da dove sono salpati 27 migranti, compresi 2 minorenni e 4 donne, che erano su un barchino di 6 metri, soccorso dalla CP 319. I 43 bengalesi ed egiziani che erano su un natante di 9 metri hanno invece preso il largo da Garabulli, sempre in Libia. Tutti sono stati portati all'hotspot di Contrada Imbriacola, dove al momento ci sono 308 persone. Per la mattinata la prefettura di Agrigento ha disposto l'imbarco di 150 migranti che giungeranno in serata a Porto Empedocle per essere trasferiti provvisoriamente presso l'hotspot. Una riflessione sulla enciclica Fratelli Tutti e il coinvolgimento che questa chiede a ognuno di noi è in estrema sintesi quando si è proposto il convegno diocesano che si è tenuto al seminario arcivescovile di Agrigento. Le interviste ai protagonisti. Una riflessione sull'enciclica Fratelli Tutti e il coinvolgimento che questa chiede a ognuno di noi è in estrema sintesi quando si è preposto durante il convegno diocesano la Chiesa della Fratelli Tutti, che si è tenuto lo scorso 15 giugno al seminario vescovile di Agrigento. Il convegno ha visto la presenza di padre Francesco Occhetta, segretario generale della Fondazione Fratelli Tutti, organizzato in collaborazione tra la Caritas diocesana
Agrigento è centro per le comunicazioni, è rivolto alla Caritas parrocchiali e a quanti si sono interessati a riflettere sui contenuti dell'enciclica Fratelli Tutti e sul paradigma ecclesiale in essa contenuto. Sì, alla luce della Fratelli Tutti, che è l'ultima enciclica del Papa, che va a saldare quello che gli illuministi hanno tradito, che è il principio di fraternità e di umanità, noi vorremmo ripartire anche come Chiesa nello spazio pubblico da queste 3 categorie grandi, che sono una formazione continua, come ha detto il vostro Vescovo, che ci aiuti a entrare nelle sfide del mondo con competenze, poi avere partecipazione, quindi essere inclusivi, ascoltare tutti e soprattutto ciascuno porti il proprio carisma nei processi, e il terzo punto appunto è ritrovarci nei progetti concreti per ricostruire e ricostruire il mondo che a partire dalle parole e dall'aiuto ai più poveri attraverso l'amore evangelico noi possiamo dare, e da qui noi rinasciamo e risorgiamo come Chiesa. Circa 130 operatori pastorali presenti hanno partecipato a questo momento di riflessione molto interessante sull'enciclica Fratelli Tutti. È stato un modo per rileggere la nostra esperienza, l'esperienza della nostra Chiesa alla luce di questo importantissimo documento di Papa Francesco. Abbiamo riflettuto in particolar modo sulla necessità di costruire percorsi di pace, di recuperare una dimensione politica che significa impegno concreto nell'incarnare la nostra fede nei problemi della gente di oggi, e anche di recuperare una capacità di comunicazione che sia positiva, che sia capace di costituire un antidoto nei confronti di un veleno che è dato dalla mancanza di speranza dei nostri giorni. Passiamo ora alla cronaca. A Palermo la morte di Onorato, la famiglia vuole file cancellati, i tecnici hanno completato l'esame dei dispositivi sul PC e 2 cellulari dell'architetto trovato nella sua auto strangolato con una fascetta. Le attenzioni sono rivolte alla sfera privata, il legale, i congiunti vogliono la verità, qualunque essa sia. La corrispondenza. Completata l'estrazione di tutti i dialoghi e i contatti contenuti nei 2 telefoni e nel computer di Angelo Onorato, l'imprenditore di 54 anni trovato morto in circostanze ancora non del tutto chiarite nella sua automobile nella bretella sottostante il raccordo autostradale della Palermo-Trapani sabato 25 maggio scorso. La famiglia ha già presentato istanza alla procura per avere accesso alle informazioni raccolte, migliaia di messaggi, mail, chat trascritte dagli informatici. Un lavoro mirato soprattutto al recupero di file audio e video, mail e chat che si ipotizza siano stati cancellati dagli apparecchi, così come era trapelato nel corso delle prime indagini. Le verifiche tecniche hanno come obiettivo proprio quello di capire cosa effettivamente sarebbe stato rimosso e da chi. Gli investigatori nelle prime battute dell'inchiesta avevano già lasciato trapelare che ci sarebbero state tracce di file cancellati, alcuni anche poche ore prima della morte dell'uomo. Abbiamo inoltrato istanza per avere copia forense di questi contenuti dei file raccolti, ha reso noto l'avvocato della famiglia Onorato, Donato Vincenzo Lorè. Come è stato detto sin dall'inizio, la famiglia vuole la verità, qualunque essa sia. Terremoto di magnitudo 2,7 questa notte in mare al largo delle isole Eolie. Il sisma è stato registrato 53 minuti dopo la mezzanotte e localizzato dagli strumenti dell'INGV a una profondità di 189 km. A 1,55 la terra invece ha tremato nel Catanese, nel territorio di Milo. Anche nell'Agrigentino una tromba d'aria durata una decina di minuti nel pomeriggio di ieri ha causato diverse problematiche. In particolare la zona interessata è stata quella di Contrada Caos, dove ha luogo la casa natale di Luigi Pirandello, come ci hanno informato i gestori del caffè letterario dell'associazione Il Cerchio di Dino Barone. A Palermo, a 42 anni dalla strage sulla circonvallazione, è deposta una corona di fiori. Sono stati commemorati 2 carabinieri uccisi. La corrispondenza. C'è un cielo azzurro, bucato dagli aerei che vanno a Punta Raisi. C'è la luce dell'estate palermitana che sta per iniziare e che rende più rosso il colore del sangue. E poi c'è una Mercedes diretta verso la morte. Sono passati 42 anni. Succede tutto intorno alle 10 del 16 giugno. Questa è la storia di una tragedia, l'ennesima,
avvenuta in Viale Regione Siciliana e conosciuta come la strage della Circonvallazione. Siamo nel cuore del 1982 e siamo nel mezzo di un anno di grandi delitti eccellenti, ovvero quando la mafia uccide Pio La Torre, Rosario Di Salvo, Carlo Alberto Dalla Chiesa. E questa è la storia di un altro massacro. Come dicevamo, c'è una Mercedes proveniente da Enna, guidata dall'autista civile Giuseppe Di Lavore, e con a bordo i carabinieri Silvano Franzolin, Salvatore Raiti e Luigi Di Barca. E il defunto Alfio Ferlito, catanese, che sta per entrare in autostrada, la Palermo-Mazzara del Vallo. 500 metri prima dello svincolo per Sferracavallo, direzione Trapani, improvvisamente la Mercedes viene raggiunta da una BMW 520 ed un'Alfetta 2000. Un comando di sicari armati, di Kalashnikov, spara centinaia di colpi. L'obiettivo è ammazzare il boss catanese Alfio Ferlito. L'autista rimane ucciso sul colpo e per questo motivo la Mercedes sbanda andando ad invadere la corsia di marcia opposta e scontrandosi violentemente con una Fiat 500 che passava di lì per caso. Al volante una donna, Nunzia Pecorella, rimasta ferita. Franzolin è seduto sul sedile anteriore, essendo caposcorta riesce ad uscire dall'auto impugnando la pistola nel tentativo di rispondere al fuoco, ma viene anche lui freddato all'istante. I sicari si avvicinano poi alla Mercedes sparando agli occupanti rimasti, compreso Ferlito, dandosi poi alla fuga. Una troupe della televisione BBC riprende la scena a Palermo per un'inchiesta sulla mafia. Non ha dovuto aspettare molto per filmare dal vivo, anche se il termine vivo in questo caso appare un po' una forzatura. Sul luogo della strage arriva subito dopo il prefetto Carlo Alberto Dalla Chiesa, che si è insediato a Palermo da pochi giorni. Dalla Chiesa trattiene a stento le lacrime di fronte ai carabinieri massacrati. Le vittime l'ha appuntato Silvano Franzolin, nato a Pettorazza, Rovigo, il 3 aprile 1941, sposato con 2 figli. Il carabiniere Luigi Di Barca, nato ad Enna il 10 aprile 1957. Anche lui lasciò una moglie, incinta peraltro della figlia, e il carabiniere Salvatore Raiti, nato a Siracusa 6 agosto 1962, tutti in servizio nella stazione dei carabinieri di Enna. Oltre ai carabinieri rimase ucciso, come detto, anche Giuseppe Di Lavore. La vicenda è stata poi inquadrata nel corso dei processi, nello scontro che si era venuto a creare tra Santa Paola e Ferlito per il predominio criminale sul territorio di Catania. Quell'agguato doveva essere un favore che i corleonesi di Totorina volevano fare. Allora alleato catanese Nitto Santa Paola passò alla storia come una strage, la strage della Circonvallazione. E quest'anno sarà la Sicilia ad offrire l'olio per alimentare la lampada votiva che arde giorno e notte ad Assisi, sulla tomba di San Francesco, patrono d'Italia. L'evento è stato presentato oggi a Palermo, a Palazzo d'Orleans. La Sicilia dopo 20 anni sarà protagonista della consegna dell'olio che ha un significato, fratellanza, solidarietà, attenzione ai poveri, quella di San Francesco. Noi interpretiamo nella nostra azione di governo questi sentimenti, almeno cerchiamo di farlo. Siamo onorati che quest'anno sia capitata alla Sicilia questa possibilità e al sottoscritto, che conosce benissimo questa realtà per averla frequentata più volte istituzionalmente quando ero capogruppo, ma anche Presidente del Senato. Vivremo delle giornate, una giornata magica. Vivremo una giornata in cui la Sicilia sarà protagonista, lo saranno tutti i siciliani. In quello spirito, ripeto, di attenzione ai poveri. Il mio messaggio sarà questo e vuole essere questo: una vita francescana sotto il profilo politico, nel senso di fare in modo che chi non ce la fa possa trovare attenzione, la troverà nell'azione di governo, ma anche sostegno. Alle parole siamo tenuti quotidianamente ad accompagnare i fatti. È un fatto istituzionale che va avanti con l'Italia, non con la Sicilia, poiché il patrono d'Italia si è stabilito decenni fa, non adesso, che ogni anno una regione d'Italia idealmente va in pellegrinaggio lì e offre l'olio votivo perché la lampada presso il santo a favore dell'Italia, che esprime la devozione italiana verso il suo patrono, arda tutto l'anno.
Perciò 20 regioni, ogni 20 anni una regione. Adesso tocca a noi, dopo che 20 anni fa già abbiamo fatto, la Regione Sicilia ha fatto una cosa del genere. Chiaramente i protagonisti sono la Regione, perché l'istituzione, diciamo, civica, c'è poi in genere i sindaci e particolarmente il sindaco della capitale della regione e naturalmente la chiesa di quel luogo, la chiesa regionale di quel luogo, inevitabilmente anche i frati, perché ovviamente siamo in casa dei frati francescani. Le città che hanno già aderito sono tantissime, che arriveranno con i sindaci, con i gonfaloni, capitanati dal sindaco di Palermo, la città capoluogo, e con questa organizzazione straordinaria dell'ente regione. Davvero per noi è una gioia, anche perché il numero dei pellegrini che giungono ad Assisi ogni anno dalla Sicilia è un numero straordinario, importantissimo. La gioia è aumentata quando abbiamo saputo proprio che quest'anno per Palermo, 400 anni dalla festa di Santa Rosalia, cade provvidenzialmente proprio nell'anno in cui ritorna la Sicilia ad Assisi. Linea alla regia per la pubblicità. Le spiagge di Licata sono state interessate da una escursione di trekking dall'associazione Visit Agrigento, uno dei tratti paesaggisticamente più belli della costa di Licata, dove 81 anni fa sbarcarono i soldati americani che liberarono la Sicilia. Le interviste al protagonista. Marcello Mira, sta per concludersi il primo Aperitrek a Licata, un'esperienza che avete già fatto, che sta riscuotendo parecchio consenso, insomma il tramonto, il bagno, il racconto, è un paesaggio mozzafiato. Sì, le temperature si sono alzate, quindi per questo mese di giugno abbiamo deciso di fare queste passeggiate nel tardo pomeriggio, in modo tale da poter approfittare delle ore più fresche e poter concludere le passeggiate con un aperitivo condiviso tra i vari soci, per poi terminare il percorso con le torce, quindi un percorso da fare durante le ore notturne sotto le stelle. Oggi abbiamo fatto questa bella passeggiata da Marianella Balatazza sui luoghi dello sbarco degli alleati, i soci hanno avuto la possibilità pure di entrare in un bunker, ce ne sono diversi lungo la nostra costa, ma questo è uno dei più belli e uno dei più facilmente accessibili. E l'ASP di Agrigento offrirà alcuni servizi clinico-diagnostici e informativi gratuiti alla popolazione femminile in occasione dell'Open Week sulla salute della donna. Mercoledì 19 giugno presso il centro commerciale Città dei Templi di Agrigento avrà luogo l'evento Vicino alle donne, cosa sapere e cosa fare, uno spazio dedicato in rosa. Si tratta di un'iniziativa rivolta alla popolazione femminile per una corretta prevenzione primaria e secondaria in tutte le fasi della vita. Ancora il 19 giugno dalle 9 alle 13 presso i consultori familiari della provincia sarà possibile effettuare visite, consulenze, colloqui, test di screening, PAP test, DNA test. Valorizzare il pilone a Messina, dialogo aperto con la Regione, intervista a Francesco Caminiti, assessore comunale del Comune. Assessore, ritorna ogni tanto la questione pilone di fare un simbolo di Messina, un simbolo importante, però non si è mai valorizzato a dovere. C'è un progetto mai attuato. Voi l'avete rispolverato? Cosa c'è di concreto? Cosa si può fare? Sì, sul pilone vorremmo dare una risposta definitiva su cosa si può fare e cosa no. Il progetto, un vecchio progetto, è stato rimodulato, è stato portato in conferenza di servizi per avere tutte le autorizzazioni. Nella conferenza di servizi è emerso un problema circa le fondazioni del pilone e la struttura demaniale ci ha chiesto di fare dei saggi per verificare la profondità e la presenza delle fondazioni. Stiamo provvedendo a fare queste indagini. Chiuso questo, noi avremo un'autorizzazione reale a realizzare le opere che sono previste in progetto. I fondi con la nuova programmazione credo che si possono trovare e abbiamo per ora un progetto aggiornato che è intorno ai 15 milioni e prevede la riqualificazione di tutto il basamento con delle strutture e servizi connessi alla balneazione, oltre alla ristrutturazione vera e propria del pilone. Servizi annessi, tipo ristorazione, la possibilità di salire sul pilone, sono nelle previsioni? Sì.
Ci sono lidi, ristoranti, musei, scuola di surf, sale riunioni, c'è un po' di tutto nel basamento del pilone. È una struttura in legno e vetro, ecocompatibile, ecosostenibile, quindi se ci danno le autorizzazioni questa struttura potrebbe essere realizzata nei prossimi anni. Deve essere il Comune a effettuare le prove tecniche sul basamento del pilone e a vostro carico? Sì, già abbiamo previsto il progetto con il computo delle indagini da fare e a breve le faremo. Significa che c'è una possibilità di rischio di tenuta della struttura oppure non c'è nessun allarme? No, non è per la struttura. Il basamento del pilone ha una forma a croce. All'interno di questi angoli ci sono delle aree che noi volevamo utilizzare per fare delle strutture, quindi si deve vedere a che quota è la fondazione in queste aree. Se ci sono delle strutture fisse come il pilone riusciamo a fare un tipo di intervento, se non ci fossero ne dovremmo fare un altro. Lavoro su piattaforma digitale. In Italia i soggetti che traggono reddito da questo tipo di attività sono circa 2 milioni, di cui quasi 100.000 riders, ma a oggi manca una legge che regolamenti tutti gli aspetti. La corrispondenza da Palermo. Dopo il Covid, secondo alcune stime, i soggetti che in Italia traggono reddito dal lavoro su piattaforma digitale sono ormai diventati circa 2 milioni, di cui quasi 100.000 riders. Ma ad oggi manca una legge che regolamenti vari aspetti di questo nuovo tipo di attività che in questi anni ha presentato parecchi problemi, soprattutto in fatto di intelligenza artificiale applicata al controllo automatico del lavoro. Problemi affrontati a Palermo nel convegno Fisco, Lavoro e Futuro, organizzato all'Ordine Provinciale dei Consulenti del Lavoro. Ogni volta che nuove figure di lavoratori sorgono, emergono e si impongono all'attenzione degli studiosi prima e della giurisprudenza dopo, ebbene gli interrogativi che si pongono sono gli stessi che affliggono i giuslavoristi già da antica data, che a loro volta per rispondere a tali interrogativi utilizzeranno le categorie dogmatiche preesistenti. Ebbene, ciò che è accaduto anche con i rider, perché nel frattempo il mondo era cambiato, l'economia fordista aveva ceduto il passo alla gig economy, la cosiddetta economia dei lavoretti. Ebbene, la sfida della giurisprudenza è stata quella, in assenza di una disciplina legislativa, di approntare tutela a questi lavoratori. E il Tribunale di Palermo è stato, storicamente, qualche anno fa, proprio la prima realtà giudiziaria che ha riconosciuto la natura subordinata dei rider. Questo fa capire che come si è avverato in qualche modo ciò che Bauman aveva preconizzato, non soltanto la società, ma ora anche il lavoro è diventato liquido, privo di certezze. E questa è una questione di nevralgica importanza, perché, per dirla con Zagrebeschi, la questione lavoro è e rimane questione democratica. Il rischio fondamentale è il rischio legato alla poca chiarezza, perché l'intelligenza artificiale di fatto è una grande novità che si scontra su un mondo già fatto di grandi regole, di grandi limiti e soprattutto di grandi tutele. Il lavoratore di fatto le conosce o può conoscerle, ma la nuova normativa, il nuovo regolamento europeo, la normativa nazionale con il nuovo disegno di legge cominciano a regolare una materia nuova, galoppante, in cui alcune norme di fatto esistono già e che il lavoratore può e deve conoscere. Lo statuto dei lavoratori con gli articoli 4 e 8, la nuova normativa sulla digitalizzazione, il caso tipico, il caso di scuola è quello dei riders, il decreto trasparenza, il GDPR, sono tutte normative che cercano di tutelare i diritti dei lavoratori e che non possono fare a meno di regolare anche oggi l'avvento di questa nuova massa di novità che intervengono nel rapporto specifico tra datore di lavoro e lavoratore. E per lo sport il Canicattì Calcio minaccia di cedere il titolo ad altra società. Il Modica perde con il Pompei in casa. Il Trapani dice addio allo scudetto di Serie D. Ce ne parla Carmelo Lentini. Come potrebbe essere una bomba, come potrebbe anche essere una semplice bolla di sapone. La notizia è questa, nuda e cruda. La dirigenza del Canicattì, perdurando il disinteresse generale attorno al club, non intende iscrivere la squadra al prossimo campionato di Serie D.
A questo punto lo scenario si fa cupo, con conseguente trasferimento del titolo in altre città. Tutto sembra irreale e si stenta a credere che alla fine possa essere questa la strada forzata. Tifosi dell'Uva Italia increduli e arrabbiati, ma sotto potrebbe celarsi una soluzione per ripartire. Le voci sono tante, come anche le indiscrezioni. Alla finestra Pro Favara e Gela stanno a guardare. Nonostante i nostri sforzi, si legge in un comunicato stampa del Canicattì, tutte le trattative avviate per garantire un futuro stabile all'SD Canicattì, compresi i contatti con esponenti politici, non sono andati a buon fine. Ricordiamo, anzi ribadiamo, che i motivi per i quali questa società ha deciso di non continuare sono legati principalmente alla mancanza di un impianto sportivo idoneo ed una programmazione pluriennale. In mancanza di valide proposte, entro la giornata del prossimo martedì 18 giugno si valuterà la possibilità di trasferire il titolo in altre città. Vogliamo inoltre precisare, conclude poi il comunicato stampa, che gli impegni e le obbligazioni assunte da questa società nei confronti di tesserati e fornitori saranno tutte onorate. Intanto è andata male al Modica la partita d'andata del secondo ed ultimo turno della fase nazionale tra squadre seconde classificate del campionato di eccellenza. I rossoblù della Contea, guidati da mister Alessandro Settineri, hanno ceduto in casa alla squadra del Pompei, che ricordiamo che a sua volta ha transitato al turno successivo proprio sulla Pro Favara. Pompei che si è imposto in rimonta per 1-2, infatti alla rete di Azzara al nono del primo tempo hanno replicato gli ospiti con Guarracino e Caso Naturale. Per conquistare la Serie D occorrerà al Modica una vera impresa domenica prossima a Pompei. Va male anche al Trapani, infatti lo scudetto di Serie D è stato conquistato dal Campobasso e si è imposto sulla squadra granata con il netto risultato di 5-1. La gara si è disputata sul campo neutro di Grosseto, il Carlo Zecchini, e ha visto la squadra molisana segnare 2 doppiette, all'8º e all'11° con Romero, al 23° e al 67° con Di Nardo e al 17° con Rasi, mentre la rete trapanese della bandiera porta la firma di Kragl su calcio di rigore. Oggi, 17 giugno, viene celebrata la giornata mondiale per combattere la desertificazione e la siccità sulla terra. A tal riguardo vi proponiamo questo interessante filmato dal titolo Aiuta ad avere cura della terra. Aiuta ad aver cura del pianeta. L'idea che ognuno di noi possieda una parte del pianeta e che possa e debba aiutare a prendersene cura può sembrare esagerata e a qualcuno piuttosto irreale. Ma al giorno d'oggi ciò che accade dall'altra parte del pianeta, anche se lontana, può influenzare ciò che accade a casa tua. Recenti scoperte fatte servendosi di sonde spaziali inviate su Venere hanno mostrato che il nostro pianeta potrebbe deteriorarsi al punto da non permettere più la vita. E forse potrebbe avvenire proprio nell'arco di questa generazione. Continuiamo ad abbattere foreste, ad inquinare fiumi e mari, a rovinare l'atmosfera, e sarà la fine. La temperatura alla superficie può salire fino ad arrostirci e la pioggia può diventare acido solforico. Tutte le forme viventi potrebbero morire. Qualcuno potrebbe chiedere, e anche se fosse vero, che cosa posso farci io? Beh, se anche non si facesse altro che disapprovare quelli che con le loro azioni rovinano il pianeta, sarebbe già qualcosa. E persino se ci si limitasse a pensare che è negativo distruggere il pianeta ed a comunicare tale opinione, sarebbe già qualcosa. La cura del pianeta comincia con il cortile di casa tua. Si estende alla zona che si percorre per andare a scuola o al lavoro.
comprende anche i posti dove si va a fare un picnic o dove si va in vacanza. La sporcizia che inquina la terra e le falde acquifere, i pericoli di incendio nelle boscaglie. Non è necessario peggiorarle. Anzi, nel tempo libero si può fare qualcosa di costruttivo. Piantare un albero può sembrare poco, ma è già qualcosa. In alcuni paesi, i vecchi ed i disoccupati non se ne stanno con le mani in mano, in uno stato di abbattimento. Curano i giardini, i parchi ed i boschi, ripulendoli dai rifiuti, e aggiungono un po' di bellezza al mondo. Le risorse per aver cura del pianeta non mancano, ma sono in gran parte ignorate. Si può osservare che il corpo di conservazione civile negli Stati Uniti, organizzato negli anni 30 per assorbire le energie di lavoro degli ufficiali e dei giovani disoccupati, fu uno dei pochi progetti, se non l'unico, in quel periodo di recessione, che creò più ricchezza per lo Stato di quanto ne avesse spesa. Rimboscò varie aree e fece altre cose di valore per la cura della parte statunitense del pianeta. Ora il corpo di conservazione civile non esiste più. Si potrebbe anche solo esprimere la propria opinione sulla validità di tali progetti e sostenere i rappresentanti politici e le organizzazioni che portano avanti la difesa dell'ambiente. La tecnologia non manca, ma la tecnologia e la sua applicazione richiedono denaro. Il denaro è disponibile quando si seguono linee di condotta sensate e che non puniscano tutti. E tali linee di condotta esistono. Ci sono molte cose che le persone possono fare per aiutare a prendersi cura del pianeta. Si inizia con l'impegno personale, si prosegue suggerendo agli altri di fare altrettanto. L'uomo ha raggiunto la capacità potenziale di distruggere il pianeta. Ora deve essere portato al punto di essere in grado di salvarlo e di agire per farlo. Dopotutto, è il posto in cui viviamo. Se gli altri non ci aiutano a migliorare e proteggere l'ambiente, la via della felicità potrebbe non riuscire a trovare un itinerario da percorrere. E questo è tutto per l'appuntamento odierno del nostro telegiornale. Vi ricordiamo che i programmi di TVA si possono vedere in tutta Italia sul canale del digitale terrestre 268, il telegiornale in streaming su Video Sicilia sul canale 93 alle 15 alle 20, in replica la mattina alle 9 e ovviamente in streaming in tutto il mondo sul sito www.televideoagrigento.tv. E questo è tutto e vi auguriamo una buona serata.